Sento suonare, non rispondo, sento dei rumori e la casa era tutta chiusa. Ho aperto il battente della porta di legno, non faccio tempo ad aprire che mi danno 2 pugni, zigomo e denti. 2 denti rotti e varie contusioni al volto. Vittima di questa terribile aggressione sulla soglia di casa è Teodoro Marc d'Alberton, 83enne di Montebelluna. 2 ladri a volto scoperto lo hanno sorpreso appena l'uomo ha aperto la porta di casa. In pochi secondi gli hanno sferrato alcuni pugni al volto nella speranza di riuscire a tramortirlo. Una violenza che sicuramente sarebbe proseguita all'interno dell'abitazione se i 2 malviventi fossero riusciti a sopraffarlo. Pochi attimi prima i malfattori avevano suonato insistentemente il campanello di casa, non ottenendo risposta erano penetrati nel giardino sperando di trovare l'abitazione incustodita. Ho avuto la prontezza di dare una spinta a quello che mi ha dato i pugni, erano i 2, e sono stati presi un po' alla sprovvista e sono riuscito a farlo arretrare in modo tale che spostasse il piede che bloccava il battente della porta, e ho chiuso tutto. Sull'episodio stanno indagando i carabinieri di Montebelluna che in caserma hanno sentito il racconto dell'anziano e redatto la denuncia. Dalle prime indagini si ipotizza non siano dei professionisti per il modo maldestro con cui hanno agito. Un episodio però che allarma i residenti del quartiere residenziale a ridosso dell'ospedale, già teatro di fatti analoghi accaduti in passato. Sono venuti l'anno scorso alle 6 di sera. Hanno tentato di aprire, hanno sentito che io ero al telefono che stavo urlando con una mia amica, che ci sono i ladri, e sono partiti.